Buon Natale Buon Natale da Fico Auguri di Buon Natale da Huawei Buon Natale Un augurio di Buon Natale, buone feste Buon Natale e felice anno nuovo Calurosissimo, un bellissimo Natale Auguri di Buon Natale a chi è venuto già Fico a chi ci ritornerà e a chi anche ora deve venire